10 secondi samanfano 5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, inversione sinistra in ritardo a destra 3 più, apre 5, 50 sinistra 6, 50, sinistra 2, 90, sinistra 2, 90 30, destra 6, per accenno sinistro accenno sinistro su asfalto, diventa sinistra destra 5, occhio interno, 100, destra 2, 90 ripeto, destra 2, 90, bravo, per accenno sinistro 50, sinistra 4, in destra 4, 20, destra 2, 90 100 scivola, accenno destro, 2 tempi, occhio salto in accenno sinistro, per destra 6, in accenno sinistro subito, attenzione, chicane, entra sinistra in accenno destro, in sinistra 6, in attenzione destra 3, per sinistra 3 più, apre, taglia poco, 3 più, apre, taglia poco, 80 al secondo albero, sinistra 3 meno meno, non tagliare, 3 meno meno, non tagliare per destra 3, per destra 3, 40, destra 4, occhio interno, in attenzione accenno sinistro, diventa sinistra 2, 90, 20, attenzione destra 3 meno, occhio interno, 20, sfiora sinistra 3 più, apre, 3 più apre, per ritardo a destra 3, per attenzione sinistra 3 più, 3 più, subito sinistra 1 più, gira, 1 più, gira per accenno destro, dai, in accenno sinistro, 40, al cancello sinistra 2, 90, 80, meglio di 1 da stamattina accenno sinistro, 80, scivola, molta attenzione, destra 1, gira, scivola, occhio interno, molto stretta in... via, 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 sinistra 5 lunga, 30 pivio dritto vai, in destra 6, 30, all'albero attenzione, destra 4 per... attenzione, sinistra 5 chiude 3 più, scivola, 3 più, scivola, 30, via, via, destra 5, all'albero chiude 3 per... sinistra 5 meno, apre, 5 meno, apre, per... destra 6, 50, sinistra 6 per accenno destro e chicane entra a destra, stretta, chicane entra a destra, stretta, 30, via, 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 destra 3 meno, 3 meno, 20 sinistra 5, subito, sinistra 2, in... destra 3 più, per... sfiora, sinistra 3 più, subito, sinistra 5 per... destra 2 gira, apre, 3, chiude la fine, calma, chiude la fine, 30 dosso salta, subito, sinistra 3 meno, per... sacrifica, destra 2 per... sinistra 2, 30 sinistra 2 gira, chiude, 30 dosso stay a destra, in... sinistra 3 più, 3 più, 20 sinistra 3 meno, apre, 3 meno, apre 50 meglio di 5 da stamattina accenno sinistro, 50 al cartello sinistra 6, 40 e attenzione al ponte, frena sinistra, destra 5, occhi interno, 30 al palo 10, inversione, sinistra 50 via, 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 dai 50 sinistra 5, tieni taglia per... attenzione, destra 4 più, scivola 4 più, scivola per... sinistra 5, 20 sinistra 4 più, sfiora 4 più, sfiora in... alla zebra sinistra, destra 5, vai 40, destra 3 meno meno, 90 non tagliare, 3 meno meno, 90 non tagliare 40, via sinistra 6, 30 ritarda molto, sinistra 2 più, 90 inizio a scivolo 30 dai destra 6, 20 destra 5, non tagliare per... sinistra 6 in... accenno sinistro per... sinistra 6 per... destra 5 per... sinistra 6 40 destra 5, 80 molta attenzione al cartello destra 3 più, lunga chiude 3, sfiora 3 più, lunga chiude 3, sfiora subito sinistra 4 più 4 più per... destra 5 per... sinistra 5 salta 30 destra 2, 90 ripeto destra 2, 90 40 dai accenno destro bravo 50 con buche destra 3 più 3 più per... sinistra 6 30 sinistra 6 100 e attenzione accenno destro subito sinistra 2, 90 occhi interno sinistra 2, 90 occhi interno 50 accenno sinistro 30 destra 6, 20 sinistra 6 scivola molto 6 scivola molto in... destra 3 meno per... sinistra 3 meno sconnesse dai, dai 100 vai dai 23, 8 wow buona dai bravo così si fa cazzo